Amici ragazzi, Sofì della me. Siamo in live finalmente con voi su Twitch, quindi ragazzi, questa settimana ci sono le sub a meno prezzo, quindi No, attenzione. Attenzione, solo per questo mese da Arcade Boy su Twitch sub a metà prezzo, anziché 5 euro, 2,50 euro. Che ti compri con 2,50? Manco le cartine, che comunque fumi ti viene il cancro, beh davvero. Fatti la sub, che noi insieme al Cerbero facciamo sempre delle live interessanti, sì, con degli argomenti interessantissimi. Quindi mi sono anche addormentato. Comunque ragazzi, potete donare. Sì, assolutamente, questa live è atta a finanziare il canale. Questa è la barra delle donazioni per pagare i miei debiti. Io vi giuro che i soldi che mi donate li spendo per pagarmi i debiti, ve lo giuro. Non mi compro le cose dei rapper, mi pago i debiti. Comunque volevo ricordarti che tutto quello che vedremo oggi sarà ripubblicato su YouTube, proprio per venire incontro anche a chi ancora non ha Twitch, ma fa malissimo non avere Twitch, perché sennò vi perdete le live, ed è importante. È importante. Allora, Real Talk. Real Talk. Noi andiamo velocissimi perché abbiamo da fare dopo. Non leggiamo la chat, sennò non finiamo più, perché già la cosa qua è lunga. Salutiamo Leslie, anche se. E niente, sempre. Fammi vedere. Season 0. Ah no, Season 3. Indie Box. Ciao Aglio. Ho sentito Mauri l'altro giorno. Grande. Per il Valhalla. Oh. Just another Khaled. Vai, club. Khaled. Come Khaled? Khaled. Perfetto, non dire che ho messo. Fave Mock. Perfetto. Con Gianluigi Bonici. Anche Sucamilli, Non me l'ha detto, però io l'avevo immaginato. Vabbè, ma tu lesbi comunque. Guarda un po'. Gustaia. Sì, tutte lesbiche, poi sui cazzi si fanno uguale. Vai. Ok. Sì. Sì, vabbè, non c'è problema. Si stava così bene senza la voce di Kuma. Vai. Ma trapiantata. Guarda la trattoria. No, si è portata pure amorosa, dai. E senza ombra di dubbio, sarei Dino delle rapper più forti. Leslie, hai tutto il mio supporto e il mio cuore. Ormai sei già mia socia, ma ci vuoi. Fratello, I promise. I promise. Vedremo se sarà mantenuta. Kick it, Bosca! Freddo. Ok, qui è Leslie. Bella Khaled, bella Kuma, bella Bosca. Mo vi spacco sto cazzo di microfono. Ma i vestiti se li cambia? Perché mi sembravano uguali a quelli di... Yeah. Beh, ma ha fatto la stessa reaction. Muovono le teste. Troppo basso. Si casano pure gli altri rapper. Paghera nella giungla. Disculpe, ti sprano. Non passare da Sesto, dai brother. Fai il bravo. Sto a Milano, però dico ancora un culo. Voglio alzare il culo. Senza un titolo di studio. Le strade mi conoscono, fra io conosco loro. Sì. Perché c'è se un coniglio come Roger, passo e chiudo. Sapessi che bel culo tengo dentro questi baggy. Se mi mettessi leggings, farei il doppio dei click e dei concerti. Se fossimo in America, io avrei già vinto un Grammy. La tua tipa si bagna e fa un casino come i Gremlins. Figa, contestualizzata, a me è piaciuta. Che si bagna è fighissimo. Dovranno abituarsi, io non cambio manco morta. Sto in una cantina piena di gaffoni con le Jordan. Non mi capisci, vuoi un interprete? Fra, non mi è mai piaciuto perdere. Brava. No, vivo da sola nelle ma spacca, mi fumo 100 canne e dopo sfoto il posacenere. Vabbè, senza uno stipendio. Certi sono ricchi fuori, ma dei poveracci dentro. Bene le vostre scarpe da so quanti cazzo di euro. Sì, peccato per la musica di merda che c'è dietro. Zero bullshit. Con le parre faccio you can eat come al sushi. Tu con la tua squad sembra lì, ma che brutti. Mi hanno dato la corona, queen degli Abruzzi. Queen degli Abruzzi. Ma non esiste l'Abruzzo, signore della steppa. Ma chi cazzo ti conosce? Chi ti ha mai invitato a cena? Anche le pulci hanno la tosse. Fai i bocchini a mezza scena. Per me underrated, sono l'Undertaker. Registro e poi muoio, mi sento Anna Baker. Meno male che hai detto Anna Baker e sì, non è la strada. Sì, ho una paura. Chiamami Leslie Potted, Vingardium Leviosa. Ma quando prendo il mic sei muy peligrosa. Non so fare freestyle. Cosa c'ha Kuma? Grappellagra. Ti do ripetizioni, frate, questa è la prova. Troia, come apriamo, raga? Possiamo chiamare anche Leslie Nielsen? Sì, perché no? Ok. Quel cazzo di Bosca, se... È Bosca? Sì. Di Bosca. Vai. Oh, dai. Ok, ok. Già. Bello il beat. Le suonano, digeri tu. Avete uno strano concetto di crew. Ah, bello, digeri tu. Rapper, ma io sto simpatica alle loro tipe. Questa roba è dinamite. Come golden, come i retriever.
Golden Retriever. Dei tuoi denti, occhi addosso, baby, sono trendy. Ho baciato una ragazza e mi è piaciuto. Che ti perdi? Che ti perdi anche? Stoccata, tutta stonata, vista sfocata. Maleducata, non mi piace obbedire. Sono una rapper, mi colla circa. Mangio la pasta col pane. Cazzo di meridionale, non farmi la paternale. Perché sono un animale. Mammi, non mi provocare, parto per la tangenziale. Mi viene da vomitare, ho le ulcere. Uno scorpione per natura deve pungere. Vorrei sapere incassare come un pugile. Sotto i miei muscoli, mi sento bulli. Cioè, dale, rimane la stronza. Gli occhi più rossi di macchine. Quando non fa la trap di merda. Ma che vuoi, il tuo pubblico medio lo stesso di Point. Le luci, motore, azione. Io mi vergogno di stanazione. Mica, ma Bosca è impazzito male. Con la pressione. C'ho la testa altrove, sto tra Marte e Giove. Mi sveglio in hangover, guardo fuori e piove. Mare forza 9, matta come il Joker. Fumo peperlizia, il mio pusher mi vizia. Ci ho fatto amicizia, la porta dei pizza. La mia sa di mango, la tua di immondizia. Ho saputo che smetti, che bella notizia. Vabbè, vantiamoci dei pusher migliori. Sì. Sono fortunata e morirò disoccupata. La verità non sempre paga. Questo talento a volte è una condanna. La vita amara a zucchero di canna. E ieri mi hanno fatto un'altra multa. Porca puttana, che sfiga assurda. C'è un premo sul gas, 100 di giù. Non sono una brazza. Senti che giù se sposta quel bus. Ride me in blues. E don't give a fuck. Amore, delle stories. Sembrano tutti fashion blogger. Sì. Mi scordo tutto come Doris. La colpa sarà delle droghe. Doris, non faccio la slut. Giuro, non capri, ingiovanisco senza face up. Ho no, i fiori spacca di culo. Quando registro, spacco la track. Si attaccano al tram. Se caccio il disco, è un ambaradan. È strage di fan. Ho fatto beat. Che bello che non l'ha fatto in extra beat, sta roba. Ma l'ha rallentata. Il suono del digerido. Ma quando è che esce il disco? Perché deve essere una bomba. Vedi quando non sembra più neanche che stiamo ascoltando rap femminile, rap maschile. Questo è il rap. Sì. E questa è una figata. Sì. Il mito narra che nelle tinte bosche dell'oscurità della scena italiana un giorno nacque una giovane fiamma, la cui unica arma per sopravvivere fu un microfono. Stai leggendo, Kuma? Sopravvisse? E se sì, che ne fece di quel mondo? Che presentazione, vai! Ho 30 grammi di cani nascosti in mezzo alle gambe. Prendo una birra dal quadro, mi scocco pure due faglie. Trattori. Se mi fa male col rap, cuciniero, metti un camper. Sono di pessimo umore, mica happy come fare. Ehi, trasmettiamo, io porto di corsa, fuori di testa. Come le rockstar, sto elegante, camicia di forza. Facciamo festa, bevo la nostra. Ah, bella, vestito elegante, camicia di forza. Ci ho solo cambiato la piazza. Questi troppi che dicono se forte per essere una ragazza. Oh. Sento Lil Wayne, regina di cuori. Fra tu sei solo un due di picche. Mio bro da un ovuletto che sembra un ovetto killer. Fumo una primavera pure se fuori c'è winter. Fitti gola e rimmel, quindi svuotano blister. È il paese delle scimmie, mica delle meraviglie. Ma da tutti le blister, le scimmie. La crisi dei millennial, se l'ignoranza regna. Vabbè, viva la fregna. Yeah! Baffo Nike. Bella, bella il flow. Poi non si ammazza mai nessuno, ma però, infatti, oh, poi che palle. Vabbè, quelli che si ammazzano non la posso più dire. Non mi può giudicare, nemmeno il signore. Non voglio lavoro, una vita migliore. Fanculo. Che ne sai, guardiamo nei live. Sti cazzi dei like. C'ho fame per questo mi brava, mai. Brava. Presa come diamanti, vera come nobody. Siete dei dilettanti, primo bacio alle mani. Scommetto che non mi davi due lire, vero? Riposo il giorno in cui mi porteranno al cimitero. Sì. Stammi bene a sentire, non so se mi spiego. Se troppo guerra mondiale, accettato di Sarajevo. Click. Oh, oh, oh. Sarajevo è la prima guerra mondiale, capito? Ma ti togli di mezzo. Sto al top, riesci a fare di meglio. Sì, ciao, stiamo bene, ci vediamo all'inferno. Non penso al trucco né all'extension. In studio è full immersion. Wow. Un potenziale immenso, sta merda non apprezzo. Non c'è niente da ridere, non scherzo. Vi tappo quelle bocche, fate il voto del silenzio. Via. Cazzo di rari, bello stare in tema col rosso di oro. Tema con l'orso di oro. Sì. Adesso arriva anche Balù. Molubù. Allora, non lo dico da tanto, una volta bisogna dirlo. Viva la figa. Olive. No. Viva la figa.
ce ne date abbastanza. No. Diciamolo. E diciamolo quante ce ne date, Boscari. Leslie, io avevo veramente zero dubbi. Perché già tu sei entrato nel mio cuore, ancora più io. Tanto non te la dà, smettila! Ha portato le totti. Onorata, fratello. Onorata. Onorata. Minchia, oh. Rappa, ma non parlare, Leslie, perché non sei. Quello è marchio. Se sei bravo, col cazzo, sei bravo con la figa. Quindi. Brava, brava, brava. Se lo sai fare, lo sai fare. Esatto. Non c'è genere che tenga, secondo me. Ecco. Te lo voglio bene, Bosca. No. Davvero, the most underrated. Grazie mille, non ho mai visto Bosca, no, gli inglesismi no, ci vuole un attimino per bomba. Sono onorata. Che schifo, è merda. Sei una merda, Puma. Real caso, dai. No, real schifo, Bosca. Emozioni e pure polluzioni in questo. Dai. Se vai a un concerto rap, mica non esci sudato. C'ha ragione. Ma io voglio farle rifare i pezzi. Cioè, dopo che chiuderemo, io mi li metterò in loop perché mi gasano un casino. Senti, te le registri, riguardi la puntata. Cazzo vai, Bosca. Sei una fotta della Madonna. Ho avuto una paura. Mi sei piaciuta un sacco. Vabbè, in merito a questo, visto che comunque le sviolinate qua sono d'obbligo. Adesso ci pensiamo noi a non sviolinare, tranquillo. Vai, tranquillo. La nostra Leslie. Torna a casa Leslie, credo. Siamo casati così tanto in studio. Te mi ridi alle battute. Dai, Leslie, cavolo. Torna a casa Leslie. Ah, scusa. Tutto, ah sì, a Carro Ponte il 7 settembre fanno un live, molto bello. Sì. Peccato che non voglio andarci, ma perché... No, mica, non sono andato a vedere gli zebra, mi vado a vedere... Devo giocare a uovo. Bosca, ti chiedo del tuo futuro, come sanno i ragazzi. Che cazzo ne so, mica fa le carte, eh. Non è che è meridionale, non è che sono tutte fattucchiere. Un futuro un po'. Puoi ridere a una battuta che fa? No, stavo cercando di capire cosa diceva. Una raccolta di energie. Raccolta di energie. Oh, no. Ma tu lo sai che se questo mentre tu dicevi non fa le carte, lei diceva ho portato proprio dei tarocchi, avrebbe vinto. Posso giocare a videogioco intanto? No, dai. È bello, per carità. In un disco perché voi non vuoi, quindi non mi bastano più. L'album è in preparazione. Non c'è ancora nulla di concreto, però c'è tanta musica in ballo, quindi devo solo capire. Musica in ballo. Madonna. Stai facendo live in giro? Per adesso sono un attimo ferma, sto consolidando sì, Django. Booking. Per potermi muovere meglio, ci sono un paio di featuring in un paio di dischi belli pesi. Diciamo che in Italia va avanti soltanto che ha un altro tipo di attitudine. Abbiamo un po' di carte da giocare, vediamo che succede. E quindi le persone brave come lei ha più difficoltà a muoversi. Visto che finora sono tutte sviolinate per la brava, buona e bella Leslie, volevo dire una cosa. Abbiamo apprezzato molto questa puntata di Julia Talk, come abbiamo apprezzato molto la Leslie nel disco di DJ Argento. Tu ricordi DJ Argento, quello che deve vendere le betumiere? Sì, quella che deve vendere le saldatrici, quello. Era la termopressa. C'è stata una, tra virgolette, deriva trap qualunquista di Leslie, forse perché dice il mercato vuole quello, ci provo, che mi ha fatto veramente caccare sangue dagli occhi. È stato un errore per lei, però nella vita deve provare. Lo so, ci ha provato e non è andata, grazie a Dio che non è andata con quella roba lì, perché si sarebbe caccata la faccia. Sì. Cioè, sarebbe diventata alla stregua delle sue colleghe che per farlo fanno cacare. E allora, piuttosto che fare il cacare e non fare soldi, è meglio non fare soldi e fare roba bella. Che poi piano piano arriva. Che poi piano piano la cosa arriva. Arriva, no? Leslie. Tanto, Leslie, io ho il tuo numero. Quando è, ci sentiamo e ci vieni a trovare. Quando esce il disco nuovo, lo vieni a presentare. Volentieri. Qua. Anche perché hai risposto a te per lei, perfetto. Sì, no, dimmi, ma Leslie. Anche perché. Tu sei Leslie Nielsen, però. Una pollata spuntata. Bianchino. Sì, bianchino alle 10 del mattino. No, come ti dicevo prima, secondo me il disco sarà una bomba, perché lei le robe da dire ce le ha. Pure se tiriamo via quelle due minchiate sulle cannette. No, vabbè, però ascoltami, mi ha fatto un botto ridere la tua tipa si bagna come un gremlin e fa casino, perché mi ha fatto capire il pull up al concerto. È bello, contestualizzata. E c'hai le punchline rispetto fighe. Alla Leslie di qualche tempo fa che diceva mi lecco le fighe, io mi scopro le... Allora, molto meglio così. Tutti scopiamo, tutti. Pure mia mamma a 60 anni scopre. Non è che vai in giro a bullarsi, ti vede, quanti anni hai? 30, io ne ho 60, ho scoppato più di te, leccami la figa. No, non ce ne frega un cazzo. Magari il bambino si esalta perché non ha ancora i piedi sul cazzo, pare di fighe. Non ce ne frega un cazzo. Rappa così che vai bene, ma questo vale anche per gli uomini. Non ce ne frega un cazzo, scopano tutti, raga. Tutti,
tutti, quindi magari facciamo un upgrade, usciamo dalla terza media come concetto. Vabbè, ma finché vivi in un ambiente commerciale, in un ambiente infatti musicale. L'ha detto, viva l'ignoranza, vi regna l'ignoranza, viva la fregna. Boh, ma hai detto tutto. Però basta che poi non mi ricadi sul fatto che devi perché se da una parte mi dice sapessi che bel culo che ho non lo faccio vedere, però non vuoi attirare l'attenzione facendo vedere, però dall'altra parte attira l'attenzione parlando di leccare le fighe. Capisci che comunque, vabbè, comunque è lo stesso campo da gioco. È secondo un, me, secondo me, è quello. Poi fai il cazzo che ti pare. In realtà, in un disco può anche. Cioè, ma quando c'è la goliardia ogni tanto, no? Vuoi. Sì. Anche perché sennò poi sul monotematicismo lo sai bene, 12-15 tracce di un disco ci scassiamo la minchia. Perché finora qua ho sentito solo autocelebrazione. No, ma fa bene, ma finché una roba ogni tanto mirata, tipo quella dei Gremlin, quella del culo. No, ma infatti così è stata precisa, pulita. Puntata bella. Infatti ho trovato un'evoluzione rispetto alle cose che faceva prima, cresce che dicevo anche. Sì, che cresce anche. Adesso non so quanti anni abbia. Credo che abbia 26-27. Ma no, sai che vederlo così mi sembrava proprio una sedicenne. Proprio, ma ha fatto ma poi era anche bella, era presa bene. No, ma poi meglio di quando è andata a Sì, non somiglia un po' a Lambrusco? Sì, Martina Lambrusco, Martina, magra. Sì. Allora, la faccio vedere perché non la vedete. Così, assomiglia un po' a Martina. Martina Lambrusco, la nostra amica a cui vogliamo tanto bene. Botto, che adesso sa. Allora, no. Scozia. In Scozia a fare l'albergatrice, mica l'alba. L'albergatrice, si è imbriaca tutti i giorni. Questa sta. No, ma dov'è che sta? A Glasgow, raga. Comunque, vabbè. Io l'ho trovata molto meglio qua, sì. Anche fisicamente sì, parlando, più rilassata. Che a The Voice. Vabbè, ma The Voice c'era pure tutta la tensione. Esatto. C'era coso che babbaro di Ernestino che si succava. Facciamo un finto lì, facciamo un finto. No, fai tu indie di merda. Leslie, bella puntata. Complimenti, noi ti aspettiamo qua quando porti il disco nuovo. Sì. Sei la benvenuta, sì. E la benvoluta. E niente, raga, noi vi salutiamo. La puntata così veloce, noi dobbiamo fare un paio di robe. Non abbiamo letto la chat. Grazie a tutti quelli che hanno donato. Grazie sì. A tutti quelli che si sono subati. Sì. Se non ti sei subato, la potenza. Nautica e il corso di sub a quel punto, se hai già il corso di sub, fai anche i corsi per saldatore subacqueo, che è un bel lavoro e prendi un botto di soldi. Ciao!